Ciao a tutti Siamo qui Siamo qui Sempre su uno speciale di Halloween Spooky Scary Va bene iniziamo Allora Io sono qui per fare D'accompagnia al signor Tius Perché il signor Tius è molto Pauroso Sì Questa è la Marta Che è lei? È vero ci assomiglia un sacco Oddio Allora c'è un tizio che uccide una bambina Ok Questo qua mi ricorda un po' a March Ma l'altro l'unico è March Vero è vero È March un po' preso male Però è March C'è un impiccato anche Vecchio È una Jojo reference Non so la trama di questo gioco Non ne ho proprio idea Però noto che ci sono robe colorate È caduto Manuto Manuto Perché sei caduto Manuto Manuto Ovviamente saranno imparentati Però esatto È il fratello A quanto pare Sembra essere il fratello Chi è quello? Non lo so È sempre March È un liggio Non ho proprio voglia Ma al fiatone e poi il fratello Ma che schifo Che cosa è quella roba? È un tacchino Sei un tacchino FIGA Edda c'è qualcosa lì No vecchio è un quadro Te lo dico io Il fratello è tipo la sagoma di un quadro Non era la sagoma di un quadro Cazzo Occhio alle finestre che stecco viene fuori qualcosa Vero Magari non adesso ma forse dopo Ah cazzo Io faccio prendere massa paura a Edda Io ho preso massa paura per l'urlo Ma ti sembra la maniera E il loro non ci gioco perché mi fanno Ecco il tacchino di prima Cos'è caduto? Non lo stavo guardando Sì interagisci Che schifo Perché è fuori? Non ho una idea Cioè sto imbecille prende si sveglia Si sveglia Si sveglia E va fuori Ma questo qua è un brutto albero secondo me Perché lì si muove la mano Hai una mano Alexander Bruce Va bene insomma guardiamo chi è morto Salute Scusate grazie Are you okay? Look up Ma quella lì è morta Era morta E poi era anche più piccola You promise We need for breakfast That's silly I'm fine That's silly Nello oscuro No Non c'è assolutamente niente Mi dispiace Eh si è proprio sbarrata Ti fa vedere È sbarrata Davvero È sbarrata Ah ma certo ma certo Lore Perché quella porta è sbarrata? Ma intanto entrando se quest'altra Ma che cazzo sono quelle robe? Ma perché c'è un soldatino sul cesso? Sta cagando Oddio ma vecchio Massa brutta Permesso Buonasera Bing Dong Dun Vai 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 Mi ha tenuto la testa Amina Ma Non si fa Non ti preoccupare Tanto guarda le luci Verrà fuori qualcosa la Dalle luci qua sotto? Tipo una sagoma o qualcosa verrà fuori Vediamo Cosa ti avevo detto? Sembrava un copo di un'altra danza Lo era Vai Andiamo qua o andiamo dritti? Andiamo dritti Ma no vai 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 no Che ne so io Vai Vai dove vai Oh c'è una tipo nuda Oh yes Oh yes Non si può fare assolutamente niente Ah non hai fatto 5 metri avrà qualche problema Se so correre di più io Cioè quella di prima aveva le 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 Io non andrei io andrei via Andiamo via Ho visto del rosso Vuoi che torniamo? Bah si Tanto cosa vuoi che succede? Ehm vai un po' avanti Un pochino Un pochino Vai un po' avanti e premi enter No vai avanti Ah se l'ho fatto tornare indietro aspetta Ohhhhh Così mi gusta di più E allora adesso torniamo di là Permesso Oh Tra l'altro l'espressione è molto Tranquilla Lui è rilassato Oh Cioè sentono dei rumori Non era co... L'acqua Vecchio Vecchio Non era così buio prima Ma secondo me sono saltate Oh cazzo E non l'hai vista Minchia che spavento Ehm è stata la corrente secondo me Non so Ma che corrente Ci sono le candele Vecchio vai avanti Vai avanti Ok coriamolo No stare è vero No non corriamo Comunque quella è sua sorella E' venuta là e gli fa Coglione la colazione E noi stiamo anche giocando a luci spente Quindi Oltretutto Ancora più spucchi ragazzi Tra l'altro C'erano due porte all'inizio Ma vecchio Vena Noo Vedate le luci Mi sa che ci attacchiamo sai Vena Gioco di merda Adesso vi spacco tutti Venite qua Vecchio Questo qua c'ha un'ascia sporca di sangue Adesso andiamo nella Dove è andata sua sorella Di qua Vieni qua sorellina Ai vorticani Wendy Si sta spegnendo le luci piano piano Non importa C'è sempre il prosciutto lì E sempre il teschio con l'uva E sempre il tacchino C'è anche lo slenderman là dietro Ok E' un del pane Io sto sentendo qualcosa di bruttissimo eh C'è ci sono delle catene Ma vuoi che ci giriamo Ma neanche per il cazzo Andiamo piano piano No si può Sulle scale Con l'accetta in mano è pericoloso C'è impiccata comunque Apre gli occhi Tra 3 2 1 Il tempismo c'era Secondo me stava dormendo in realtà Comunque è tutto più rovinato Ma perché E' uguale a sua sorella E c'è Santa Maria Santa Maria Ma che dove è la sua? Destra o sinistra? Sempre a destra Bravo Ti ho insegnato bene No forse no Andiamo a sinistra Allora non apriamo le porte Ci tocca Apriamo la porta Penso che sia del tipo Ogni porta alla fine Che ti fa andare lì Tutte le porte Fate tutte le porte Tutte le porte portano A destra Sempre il tacchino No basta E' il simbolo di presagio Si? Non lo so Zamascan in 3 2 1 Prego Questo qua non ha affiato peggio di me Dopo che ho lasciato il calcio Dio santo Questo uomo schifo Oh Oh Ha battuto gli occhi la bambola eh Guarda quella bambola la Guardala esci Eccola la Tu apri la porta io la tengo d'occhio Non è successo niente Ma è tanto che avevano un fetish strano questi questi qua Vecchio Che brutta E' bassa brutta Fa più paura a lei che tutto Che l'atmosfera Visto che c'è la porta L'accendiamo? L'accendiamo? Ma basta la stessa porta di prima In cui non c'è niente O forse tipo Oddio Vai dentro Vai dentro Che schifo è Ma che schifo è Ma è orribile Che c'è quella roba E' un lottatore di insomma Ma piccolo vecchio Allora Questa è zona nuova Mai vista Quella era una porta Apriamola Oh Oddio Corri Edo Corri Corri Edo Corri Vai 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 Corri Entra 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 C'è abbiamo preso lo spavento per sto povero Cristo che cadeva E' sempre lei Questa è Oddio Oddio E sta sorridendo però Guarda morti i cari è qui Entra Entra No non entrare Non entrare Non entrare Morti i cari dove sei andato? Vabbè E' il esempio E' il esempio Dove minchia è andato? Perchè? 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 Perchè qui? Perchè? Entra Entra Poteva andare peggio Stai a farcela tutta di nuovo vedo Fa il figo Annusa E poi non so dove siamo Prima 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 ci ha visti entrare Vai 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 Ma basta vai avanti Cuglione Cretino Oii Luce Gabby Ma è scemo Ma hai visto la bocca pentissima E' come è morto prima Vecchio Ospedale psichiatrico E' impazzito Fuori di testa per Io direi che non si va per di là Andiamo per la finestra Non si può niente Ok Grazie signora Metto Questa non c'è niente Forse neanche la prossima Ma quella dopo sicuramente c'è Questo no Qui c'è qualcosa Ho questa fiducia nel cuore No ok Ho preso paura Non ho idea di chi sia quello stronzo comunque Se non è Smith un po' incazzato Salutiamo Smith Oddio E' aperta Ma c'è molto sangue La stessa mano che c'è su Call of Duty Della squadra Occio che ci sono i cocci Aia Vecchio chi è con la roba Vai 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 vai